Possedere le migliori attrezzature rende il nostro lavoro più facile, ma oggi vediamo le migliori soluzioni per il low budget. Bentornati su Quick Tips, la rubrica di Tecufilms dove presentiamo consigli e trucchi pratici in meno di 3 minuti, o pressappoco. Qualunque tipo di video abbiamo intenzione di realizzare, avremo sempre bisogno di un treppiede per la nostra videocamera e di alcuni stativi per sostenere i nostri accessori, soprattutto le nostre luci. Oggi vediamo insieme tutte le migliori soluzioni per i principianti o comunque sia per chi vuole far fronte al videomaking. Prima di tutto il treppiede. I plasticotti cinesi sono ok, non sono magari molto robusti e neanche tanto solidi, di certo non fluidi. Ok, non vanno bene. La mia scelta quindi è passata ad un Ravelli AVT. Questo treppiede, che costa prima di tutto pochissimo, l'ho pagato neanche 70 euro, è una soluzione davvero ottima in quanto si presenta con una struttura davvero solida. Le gambe sono ottime, realizzate in alluminio, ma di quell'alluminio davvero duro, molto anche. Invece la testa è una testa fluida, devo dire per il prezzo è piuttosto troppo fluida anche. Presenta un sistema a sgancio rapido che gli inglesi lo chiamano allegramente quick release plate, ma io lo chiamo sgancio rapido, fa lo stesso, che è molto simile a quella degli altri treppiedi più famosi come ad esempio quelli della Manfrotto. Una delle caratteristiche che è davvero ottima di questo treppiede è la possibilità di poterlo negli anni aggiornare. Tutti i componenti come la piastra, la testa, le gambe sono rimpiazzabili e sostituibili con altri componenti anche di brand diversi dalla stessa Ravelli. Questo significa che il vostro treppiede è potenzialmente eterno della serie. Volete cambiare la testa perché dopo 3-4 anni di utilizzo si è ormai persa quella fluidità che conservava, nessun problema, la testa la potete smontare. L'importante è che la testa nuova che andate a scegliere abbia un ingresso da 3 ottavi di pollice. In alcuni casi invece sono da 1/4, ma è più o meno la stessa cosa. L'importante è non perdere la testa. Nelle prossime puntate vedremo come installare questo treppiede, come utilizzarlo, come veramente poterlo sfruttare al 100%. Nel frattempo continuiamo con Quick Tips. Gli stativi devono essere leggeri, facili da sistemare, poco ingombranti e di sicuro maneggevoli. La mia scelta è stato il kit Dynasan, che comprende ben 2 stativi al singolare costo di 35 euro, davvero un affare. Il kit comprende 2 stativi, l'estensione va da 60 cm, la più piccola, fino a 220. Questo significa che potremo facilmente montare qualsiasi tipo di supporto, da luci ovviamente, ma anche piccole videocamere come la GoPro o altre action cam, ma anche monitor, microfoni, registratori, qualsiasi accessorio voi vogliate, perché presentano il comodissimo attacco da 1/4 di pollice. Questo quindi li rende davvero universali e comodi. Gli stativi sono davvero leggeri, questo quindi li rende davvero ottimi per potersi muovere e viaggiare. L'unico inconveniente è che magari hanno bisogno di qualche contrappeso da posizionare alla base, altrimenti potrebbero oscillare un po' troppo. Ok, la puntata è conclusa. Io vi lascio con i miei ultimi 2 video, ovvero i 7 usi degli smartphone di video e una vecchia puntata di Quick Tips, ovvero come costruire un microfono fai da te da studio, davvero molto comodo. Questo è Quick Tips, la rubrica fulminea di Tecufilms. Noi ci vediamo alla prossima puntata appena sarà possibile. Scena 3. Gli stativi si presentano con in una barra... Aspetta. Il kit comprende 2 stativi. Ho dimenticato tutta la faccia. Scena 2. Veramente era 2A, vabbè. Prima di tutto il treppiede. No, ecco non fa. Sicuramente cosa? Vabbè, Questo significa che